Vieni più gatto, vieni da Tofì No, vieni più vicino Si vede solo nero, Puma, mettiti più là Ciao a tutti ragazzi e benvenuti sul mio canale Oggi facciamo un altro video e salutiamo le bimbe che hanno indovinato Il quiz delle LOL Sì, sì Ve lo ricordate il quiz delle LOL? Lo ricordate? Mandiamo la clip, Sofì? Sì Via Allora, sono degli stivaletti con i coniglietti davanti Noi abbiamo già una LOL che ha gli stivaletti con i coniglietti Se indovinate chi è, i primi tre che lo indovineranno Sì, che cosa riceveranno? Riceveranno un saluto nel prossimo video Allora, Sofì Sì Le tre ciungattine Sì Più veloci Più veloci Sì Che hanno risposto giusto Perché qual'era la risposta? Vediamo un po' Pan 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 Era lei Era la nostra LOL della Bigger Surprise Sì Allora, salutiamo la più veloce in assoluto Sì Che ha risposto per prima nei commenti sotto il video E per prima nella chat live con noi Accidenti Accidenti La terza La terza Matilde Pilato Matilde Ciao Matilde Queste sono le prime tre Poi Sofì Vogliamo salutarne altre tre Allora Poi c'è stata Irene Cristian Gentilini ha il suo profilo ma lei si chiama Irene Rachele Operi Rachele Ciao E Donatella Taurian E Donatella Ciao E poi hanno risposto bene tantissimissimissimissime ma avevamo detto le prime tre Va bene Adesso Ma che chiama il mondo Ma sai una cosa? È arrivato un pacco per te Solo salutarmi il postino Perché ce l'ha scritto per Sofì sopra Vuoi vedere? Vai Per Sofì Un tubo Cos'è? Capsula del tempo Capsula del tempo? Allora da dove è arrivata? Ci sarà un gilisauro? Non lo so Apri un po' Vediamo un po' cosa c'è dentro Un foglio Leggiamo Un foglio è arrivato dal tempo Ah leggiamo Leggiamo Allora Se una famiglia vuoi completare La vogliamo completare? Mhm Nel passato devi tornare E poi se c'è scritto? Uno, due, tre Punto, punto, punto Ma come mai sei diventata tutta bianca e nero Sofì? Mhm Dove sei finita Sofì? Sono bianca Mi sei finita nel passato? Sì Ma quale passato vogliamo? Guarda un po' che colore è scritto Che passato Giallo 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 E quindi? E quindi? Ci vorrebbe una serie Cofetti Pop? La Puma ha detto un'altra cosa Puma non è d'accordo Cofetti Pop è la gialla Puma è la Cofetti Pop? No Ha detto di no Sofì Eppure mi sembrava di sì Puma E allora che cosa sarà mai giocato? Vai aiutare la Sofì ad unboxare Allora Sofì Quindi? Cosa ci aspetta? Cosa ci aspetta? Cosa ci aspetta? Ah! Aiuto! Dove è l'altro di giallo? Dove è il Scherzi e te Mi raccomando Dobbiamo trovare le lilline delle nostre sorellone Sì Per completare le famiglie Famiglie Apriamo Subito Subito Io spero tanto ragazzi Che ci sia la lilline Perché abbiamo il gufetto La lol E ci manca la lilline Tranne quella della casa Sofì non ne abbiamo di famiglie Non siamo tanto fortunate È vero Ma ci servono per fare le storie le famiglie È appunto L'indizio L'indizio Gatto che dorme come Puma Vediamo un po' Catto nap Adesso legge anche Sofì Ciugà E il team dice un gattini? Sì Allora saremo fortunati Ma fate anche tu Il team ciugatti Ma guarda come è diventata bravissima Sofì Che dava tutte le cernierine E non è gold Con una capsula Fucsia Lo sticker Guarda che era tanto Come si unboxava una serie 3 Sofì Però è Siamo tornati nel passato Sì Ora Ti svelo un segreto Senti Quando qui è un pochino troppo costo Sapete che non ci riuscite Partite dal fondo Che è sempre più largo E se no Fatemi La cipolla La cipolla Il gommito Per far giocare il gatto Via Questa andiamo alla Puma Puma Apri a check list Vediamo chi potremmo trovare Mi sa che in questa serie Non c'è la cosa di Angel Vediamo un po' Non c'è Angel Mannaggia Però Ci abbiamo La lillina di Coconut Voglio lei La lillina di Riptide Però non ce l'abbiamo Il cucciolino Il core champ Eh ma intanto Niziamo a fare le grandi e le piccole Le sorelline Le sorelline Loro tre Sono il nostro obiettivo Sì Ciancetto Ciancetto come al solito Questo Non fa iniziare Eccolo Ciancetto E questo non ci serve Poi Una bustina alla borsa Pura L'accessorio Vediamo un po' È tipo un libricino per la nanna Un libricino per la nanna È un bel indizio Chissà se hanno già capito anche le cinglattine Apriamo la borsa Ah la borsa si capisce subito con la borsa Eh ma anche la lillina è Hai ragione Dai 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 Vediamo Vediamo Ci sarà Capitata dal passato Cocorema Questo lo possiamo usare anche con le grandi È il cappello Faccelo vedere Vediamo Ci sono gli occhietti chiusi Guardate Eh adesso si sa subito chi è Storia della buonanotte Il cappello con gli occhietti dormienti Chi sarà la nuova benvenuta? Benvenuta? Il struggle baby Ho già capito che cambia colore Ma sì Le piccoline cambiano colore Ma si vede Soprì C'ha dei capelli Stranamente già Rosa Si sa come diventeranno I suoi capelli a fiocco E il suo pannolino Aspetta Aspetta Vediamo un po' Chi indovina Come al solito Sofì Non ne facciamo le famiglie Però le le linee sono carine Sì Sono bellissime E ora Facciamo l'altra Eccola Mi raccomando pallina Ci vogliamo Come Davide Ale Fa la cipolla Per loro la cipolla Che a noi non ci piace Fa piangere la cipolla A noi non ci piace il gomitolo Eh perché siamo cinciocatti Eh però Non mi andate a vedere Da vedere Perché io li guardo sempre Sono carinesimi Frecce o orologio E vediamo un attimo C'è scritto It's play time È tempo di giocare Comunque Io in questi giorni Che sono stata malata Sono Aia Sono stata malata Pochissimo Pochissimo Mondavio Quest'inverno Siamo sempre malate Mannaggia Mannaggia Però Però Siete state carinissime Tornano un pochino acciaccate Però so Guarda Inizio Sì adesso basta Però Sofia È vero Che tutte le ciungattine Ti hanno mandato Un sacco di messaggi No Quello che era Cos'ho successo Con Io non fai niente Dai Con la lilla Come si chiama È gialla la bolla È gialla la bolla Che so che ci sarà dentro Mandiamo noi Un saluto grande A tutte le ciungattine Sì Che ti hanno detto Guarisci presto Ti hanno mandato Tanti cuoricini Tanti saluti Partecipano sempre A parte tutte Tutte mi hanno detto Una borsa a triangolo Schiacciato Perché va di moda Queste state Non è stato più tipo di braccialetti Braccialetti Ci sono delle braccialetti I polzini Piano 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 Vediamo cosa c'è Ecco perché era un triangolo Perché era un po' schiacciata Povera Un po' tanto Adesso la sistemiamo La borsa di polio Scatola di ripospo Te lo posso dire? Te lo posso dire a te? No Lo vediamo insieme Questo Rocco mangia Secondo me Questo Rocco mangia Sempre pop corn Secondo me È lì il prankster Pop corn C'è scritto Ed ecco che è Benvenuta A Lì il prankster Che carina che è Pumma Questa Sofì Facciamo finta Che sia la lillina Di Di Ivo Come? No Pumma non è d'accordo Ma è brava Pumma Mannaggia come al solito Vediamo un po' Come cambieranno colore Però perché queste sono Le lilline Che cambiano colore Come deve essere L'acqua per le lilline? Freddissima E noi ci abbiamo messo Un milione di cubetti Curicini I cubetti curicini L'acqua profonda Di pesca Ragazzi scusate C'è la puma Che richiede attenzioni Facciamo Sospendiamo Facciamo le riprese E torniamo A brevissimo Che c'è Pumma? Wow Eh Voglio Fatto e finito Allora Sofì Siamo pronte Con il bagnetto? Sì Giù Fatima Plankstar 3 3 2 1 Oh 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 Acipicchia Sofì È bellissima È fredda fredda Sì No Sofì C'ha le stelline Sulle panciotte E' bellissime Lasciola lì Lasciola lì Lasciola lì Brava È bellissima Grazie È proprio bellissima Gli sono spuntate Il vestitino La maglietta Le pantaloncine E le scarpette Le righette Sulla frangia Però la cosa più bella Sono Le stelline Sulle guanciotte E adesso Tocca Alla nostra Piccola Little Snuggle Babe Pronto? Uh Sofì Questi cambiolori Sono bellissimi Ti prego Facceli a vedere Guardate il pannino Tu Lo sapevo io Che veniva fuori Gli occhietti chiusi E davanti Ha la mascherina Per fare la nanna Leva le dita Sofì Ha la mascherina Per fare la nanna E i capelli Sono diventati Fucsia I cambiolori Della serie 3 In realtà Sofì Sono quelli più belli Di tutti Vero? Perché sono Cambiano proprio Tanto colore Allora Sofì Dobbiamo decidere Qual è la nostra Lillina preferita Del giorno La tua Lillina preferita La mia preferita è Frankster E quale sarà La lillina preferita Del team Ciongatti Fra questa No Devo votare Dove glielo lasciamo Il sondaggino? Lì Lì sembravi più Rovazzi Così Così Dove lo lasciamo Sofì? Lì Va bene Cosa dobbiamo fare? Che cosa abbiamo detto Che volevamo fare? Un extra Un extra Un piccolo salutino extra Sì Ad una sondattina Che ci teneva troppo Però Non rompere la televisione O il tablet Quando ti salutiamo Perché l'ultima volta Ha detto Adesso spacco tutto No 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 Salutiamo Valentina Leo Ciao Valentina Un saluto speciale Hai preso Ciao Ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Mette il like Iscrivetevi al canale Youtube E Attivate la camera Tutto Tutto E Ciao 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 Ciao